Difesa bunker e attacco cinico. La Turris continua la scalata alla classifica. Funziona la cura Fabiano. Il tecnico torrese fa dimenticare l'inizio di stagione disastroso, che lo ha visto subentrare a Grimaldi. A Liguori cade anche la città novese. Turris in campo con D'Inverno tra i pali. Esempio, Varchetta, D'Inunzio e Urim compongono la linea difensiva. A centrocampo Fabiano, Aliperta e Vacca. In avanti Cunzi, Guarracino e Celiento. Rispondono gli ospiti con Cassalia, Barillaro, Genovesi, Paviglianiti, Scoppetta, Gioia, Ficara, Mansueto, Abayan, Sapone e Napolitano. Nel primo tempo vince la noia. I corallini cercano di fare gioco, ma sbattono contro il muro degli ospiti, bravi a ripartire in contropiede. La prima conclusione del primo tempo è targata Turris, con Fabiano che ci prova al 27esimo. Pallone finisce al lato. Ad un minuto dal termine della prima frazione di gioco, palla persa dai corallini. Ne approfitta Barillaro, che si libera di Esempio Rim e calcia alto da buona posizione. Nella ripresa la Turris parte forte. Al 46esimo i corallini trovano il vantaggio, con Aliperta che dalla destra cross al centro, torre di Varchetta e Guarracino in sacca alle spalle di Cassalia. Turris 1, Cittanovese 0. Al 52esimo ospiti pericolosi con Abayan, che dalla destra dell'area conclude, la palla finisce sul palo. Al 70esimo arriva il raddoppio della Turris. Longo recupera palla, punta l'area e in diagonale batte Cassalia per il 2-0. Al 77esimo la Turris cala il tris, con una gran conclusione di Vacca da fuori.